Iniziata venerdì 28 ottobre la 112ª Fiera Franca del Rosario, organizzata dalle associazioni segusinesi con il patrocinio del comune di Segusino. Intanto grazie a tutti di essere qua oggi a visitare la fiera, vi porto il saluto di tutte le associazioni di Segusino. Sabato 29 al mattino l'apertura ufficiale della manifestazione. Stand enogastronomici, mostra mercato, prodotti tipici, hobbisti, esposizione attrezzi agricoli, animali e rassegna zootecnica. Nella palestra mostra sulla schienagione, mostre fotografiche e laboratori didattici a cura dell'associazione Amici del Presepio. All'esterno lo speciale Centenario Grande Guerra con l'allestimento di un campo militare e i figuranti. Nel pomeriggio di sabato ci sono state anche la 10ª corsa podistica e la terza Nordic Walking sulle Grave del Piave e borghi di Segusino. Il ricco programma è proseguito la domenica con il quarto Tractor Raduno ed il giro turistico con i trattori attraverso i suggestivi borghi di Segusino. Per i bambini la possibilità di fare un giro a cavallo. E ancora la terza rassegna cinofila amatoriale, la sfilata con i vestiti contadini guidata dalla banda locale e a seguire lo spettacolo di magia e bolle di sapone. Ci sono state inoltre delle interessanti dimostrazioni, quella della produzione di coppi fatti a mano e quella della produzione del formaggio tipico Steak. Nelle serate musica dal vivo degustando le specialità tipiche segusinesi.